Il Festival è entrato nel vivo, la settimana più importante per la musica italiana, è un'occasione unica per celebrare le canzoni che grazie a Sanremo sono diventate dei classici senza tempo. Sono Daniele Stefani, ogni giorno canto i più grandi successi della storia del Festival e duetto con ospiti speciali in una battle musicale mai vista prima.